Occhio triste, occhio maledito, d'occhio d'hanno guardato, la Vergine Maria l'ha salvata. Allora, dopo tanto tempo, venne una dei miei figliani. Viene la mia e mi diceva, com'è andata a fare l'infascino? Viene la mia e mi diceva, com'è andata a fare l'infascino, ma se l'oglio resta l'infascino non lave. Occhio triste, occhio maledito, d'occhio d'hanno guardato, la Vergine Maria l'ha salvata. Occhio triste, occhio maledito, d'occhio d'hanno guardato, la Vergine Maria l'ha salvata.